il toscano fa buona tardi fa buona tardi fa buona tardi la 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 prendono l'acido prendono l'acido prendono l'acido la sera stiamo in mezzo alla macchia su a pannoni su a pannoni su molti in mezzo alla macchia ma uscirà la luna stasera si piangono di loro una luna piena ho che tutto ha preso un'orange blu